Ehi, ehi, insieme, guarda. Macho, macho man, I gotta be a macho man, macho macho man, capi a macho man, un'altra volta? Macho, macho man, I gotta be a macho man, macho man, I gotta be a macho man. Allora, senatrice, quanto diventerà più rock l'Italia con la legge che lei ha concepito? L'Italia sarà molto più rock, molto più libera, molto più inclusiva, saprà riconoscere quelle che sono le famiglie e gli amori, al di là di ogni appartenenza, al di là di ogni stereotipo. Ove c'è amore c'è una famiglia. Se due persone si amano e si uniscono civilmente, sono gay oppure sono eterosessuali e si sposano presso il sindaco, non ci sarà nessuna differenza. L'Italia sarà più rock perché quando si capisce che la differenza è comunque una bellezza, si diventa migliori.